Nata ufficialmente ieri tramite apposita presentazione in conferenza stampa a Catania, ma con l'intenzione di inaugurare a Comiso, dove ha anche sede operativa, il prossimo primo giugno con un volo diretto a Milano. Si tratta della nuova compagnia aerea tutta siciliana, l'Aerorline Siciliana S.P.A., con azionariato diffuso, compagnia che promette voli a prezzi contenuti per unire la Sicilia con il resto d'Italia e anche del mondo. Nuova società che ha la sua anima in Luigi Crispino, ex aerea Sicilia. Obiettivo, segnato ieri in conferenza stampa, raggiungere i 10 milioni di euro in capitale sociale, mentre al momento in cassa certificati ci sono circa 173 mila euro. Compagnia intanto già con le idee chiare. Ieri saranno degli Airbus 620 e in totale un minimo entro 5 anni di 10 che garantirà lavoro per circa 600 persone, coinvolti tutti gli scali della Sicilia e poi Roma, Bologna, Milano, Stoccarda, Londra e in seguito anche Tunisi. L'esistenza di questa compagnia dipenderà da quelle imprese e quei cittadini, pensionati, professionisti, impiegati, che porranno e se lo riterranno opportuno investire i propri risparmi in azioni. Attualmente nessun accordo con la regione che da tempo pensa a una propria compagnia a costi contenuti. Nessuna partnership al momento, anche se nessun paletto è stato ancora fissato. Se la regione lo riterrà opportuno, potremmo nuovamente sederci attorno a un tavolo, a in linea di massima, ha comunicato Crispino. La regione siciliana, l'abbiamo incontrata una sola volta su richiesta dell'assessore Marco Falcone, ha invece affermato Claudio Melchiorre, vicepresidente del Consiglio di Sorveglianza di Aeroline Siciliane. Nessuna richiesta di denaro è stata fatta, né ci sono altre notizie. Se la regione vorrà fare una sua compagnia aerea, è ovvio che saremmo i primi a chiamare a raccolta i nostri azionisti per decidere se partecipare all'iniziativa che sarà credibile e affidabile allo stesso livello di Aeroline Siciliane. Di sicuro non abbiamo alcuna intenzione di competere nel mercato con la regione siciliana.